La 725esima perdonanza celestiniana è alle porte. Il 23 agosto sarà la giornata iniziale, nel piazzale della Basilica di Collemaggio, alle ore 20 e 30, con l'accensione del tripode che darà al via la 725esima perdonanza. Alle 21 e 30, l'Aquila, la Terra, le Radici, la Rinascita, ideato da Leonardo Di Amici, se scritto con Paolo Logli. Conduce Lorena Bianchetti. Sul palcoscenico si avvicineranno artisti del calibro di Gianni Morandi, Giancarlo Giannini, Paolo Vallesi, Simona Molinari, Piero Mazzocchetti, Stefano Di Battista, Vittoriana Di Amici e Franco Nero, con il premio Oscar Vanessa Redgrave. La colonna sonora sarà dell'Orchestra Nazionale dei Conservatori d'Italia e Cori. Il 24 agosto, alle 21 e 30, in Piazza Duomo, Shine Pink, Pink Floyd, Viaggio nel mondo della Luna. Il 25 agosto, a partire dalle 21 e 30, nel piazzale di Collemaggio, Enrico Brignano, in un'ora sola, Vi Vorrei. Il 26 agosto, alle 21 e 30, nel Teatro del Perdono, sempre nel piazzale di Collemaggio, Il Volo per l'Aquila. Sul palco, anche la Grande Orchestra Sinfonica dei Conservatori, diretta dal maestro Leonardo D'Amicis. Il 27 agosto, sarà il momento di L'Aquila Suona, un viaggio itinerante nella città dell'Aquila, con musica in tutto il centro storico. Il 28 agosto, ci sarà il corteo storico e apertura della Porta Santa. Nella notte, lettura dei testi sacri nella Basilica di Collemaggio, con musica dal vivo. Per concludere, il 29 agosto, alle 22, nel piazzale di Collemaggio, gran concerto, capitanato da Fiorella Mannoia, che avrà accanto a sé artisti come Luca Barbarossa, Paolo Aturci e Noemi. Sul palco, insieme alla band della Mannoia, suonerà l'Orchestra del Conservatorio dell'Aquila Casella, diretta dal maestro Leonardo D'Amicis. La perdonanza di quest'anno è una perdonanza importante, riguarda il decennale del terremoto, per cui l'argomento e i contenuti inevitabilmente passano da questo appuntamento, questo estratto conto, questa linea che si tira dopo dieci anni per capire dove siamo arrivati e dove stiamo andando. È un omaggio d'amore, d'amore profondo per questa città, l'Aquila rinasce. Sembra uno slogan ma è veramente da qui che mi piacerebbe ripartire, da questa frase, l'Aquila rinasce.